Per ora basta. La caccia può aspettare. Non ti preoccupare, combatterò da sola. L'ho già fatto. Sì, sei. A quanto pare sono la prossima, Jax. Codardi. Un lampione non basta, Jax. C'è autore di casa qui. Il vuoto ha invaso questo luogo. C'è solo un piccolo passo tra la vita e la morte. Devi andartene. No! Sì. Creatura disgustosa. Preda marchiata. Due in meno. Non fatevi ingannare. Kaisa, ricorda questo nome. Decimo a terra. La prima ondata incombe. Ero solo una bambina e nessuno è venuto a salvarmi. Prima regola del vuoto. Non morire. Venti! E vai! Il pericolo è reale. La paura è un'illusione. Il mio aspetto può spaventarvi, ma sappiate che sono dalla vostra parte e combatteremo insieme fino alla fine. Quell'odore... inconfondibile. Il vuoto. Questa tutta vive su di me. Sono la sua dimora. Siamo una cosa sola. Ah! Una fresca prezza. Me la ricordo. Mi ricordo a casa. Combattere o scappare. Ma questa volta non scapperò. E quattro? Ah! Non mi tirerò indietro. Padre? Stupida preda! Ah! Non se l'aspettavano. Mi piace qui. Quasi quasi rimango. Fiu! Ah! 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 Molto meglio. Sei il mio. Ah! I mostri sono ovunque. Il vuoto consuma ogni cosa. Quando passa non lascia niente. La caccia è aperta. Questa pelle mi ha insegnato a sopravvivere. Le mostrerò come vivere. Questo è mio. Fiu! C'erano quasi. È per questo che hanno bisogno di me. Che vengano da noi. Le progenie del vuoto insegnano mille modi diversi di murire. Ma uno solo per sopravvivere. Diventare come loro. Tutti abbiamo l'istinto di sopravvivenza. Cinque. Ah! Così va meglio. Il terreno di caccia è cambiato. Ma la caccia è sempre la stessa. Sei geniale. Tocca a me. Ah! Abbandona la rabbia. Non è necessaria. Ah! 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 Tornatene nel tuo buco! È tutta una questione di visuale. Ah! Molto meglio ora. Ah! A volte devi fermarti e assaggiare la frutta. Il mondo sta cambiando. Saremo noi a decidere con me. Ah! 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 il nostro territorio. Attaccate loro. Per questo sono sopravvissuta. Sopravvivere vuol dire non fermarsi mai. E anche il vuoto lo sa. Perdonare è difficile, ma ne vale davvero la pena. Erano così vicini. Una dozzina ora. Immaginate un posto dove è sempre notte sperando in un'alba che non verrà mai. Io non devo immaginarlo. Ci sono stata. Sei niente. La prima volta che tornai dal vuoto fu per salvarmi. Ora è per salvare loro. Le cose che ci portiamo dietro devono sostenirci, non schiacciarci. Ricordi, amore, speranza sono quelle più leggere. Troppo tardi per scappare. Maledizione, concentrati, Kaisa! State allerta. Siate aggressivi. Qui posso fare la differenza. Vediamo quello che sai fare. Sei morto, profeta. Questa è la verità che racconteranno. Io sono l'antidoto ai fiumi di vileno che scorrono sotto tutti noi. Sono tornata più forte di prima. Forza. Forza. Sì, ce l'abbiamo fatta. Quando i ricordi svaniscono e l'oscurità vi circonda, trovate la forza dentro di voi. Non faremo un passo indietro. fate come dico. È l'unico modo se vogliamo sopravvivere. Colpisce con forza. Sì. Sono stati fortunati. Maledizione, maledizione. Ti ho preso. Insieme siamo più forti. Fa in fretta. L'unione fa la forza. Sono sopravvissuta al vuoto. Ho rifiutato la morte. Non potevo accettare che fosse il mio destino. Amore. Paura. Qualunque sia il suo nome, l'unico stimolo è lo spirito di sopravvivenza. Oh, gli alberi. Quanto mi sono mancati. Nove vite prese. Il vuoto non è un posto. È una forza che vuole consumare tutto. Questa pelle caccia come voglio io. E... diciannove. Sono... brava? Alcuni mi chiamano mostro. Non hanno idea di che cosa si nasconde sotto di noi. Temimi. Grazie mille. E quelle le chiami pistole? Sei tu, Labreda. Mi serviva. Hai un chedi familiare. Ti ho trovato. Ecco perché sono tornata. Parli troppo. È solo l'inizio. Devo raccogliere le mie forze. Giusto quello che mi serviva. Sono proprio qui. I ricordi di mio padre tornano nei momenti più strani. Troppo lento. Sei tu, Labreda. Nutri la bestia. Non sarai la sua cena. Posso liberarli da questi mostri. Ma chi li salverà da loro stessi? Approfittate dei loro sbagli. Io non ho paura. Per voi. Per noi. Avete presente quando sentite i brividi? Migliaia di aghi che pungono in ogni poro. Il sangue che esplode nelle vene. Non è che un solletico rispetto a quello che vive su di me. Ne uno. Wow. Non male. Ho la pelle dura. Questa pelle è pensata per la sopravvivenza e raffinata dall'istinto. Sono tornata per coloro che non ci sono riusciti. Combatti con tenacia. Tu sei un'arma vivente. A volte devi fermarti e assaggiare il... Frutto mieloso. Qui farò la differenza. Bene. Undici. Ottimo lavoro. Ventidue. Sono parecchi. Marchiato. Io sono più forte. Fai di meglio la prossima volta, Kaisa. Ma... Che impacciata. Io non mi fermerò. Sono venuta per la caccia. Ma rimarrò per la frutta. La mia pelle freme. Gli aghi. Il prurito. È ora di cacciare. Marchiato dal vuoto. Questo è il mio scopo. Imparate da me. Sono stata risparmiata per un motivo. Bene. Quasi fatta. L'abisso è la mia arma. Ma... Non puoi fuggire dal vuoto. È stato facile. Basta solo un errore. È una trappola. Preparatevi. Perfetto. Uno in meno. Quindici. E non abbiamo finito. Sette. C'è chi prova disgusto nel vedermi. Ma riusciranno a vedere che sotto questo guscio sono come loro. Stai calma, ragazza. Da vicino non basta. Il vuoto non mi consumerà. Ma devo agire o gli altri non avranno la mia stessa fortuna. Non me ne dimenticherò. Queste creature cacciano i mortali. Anche qui. Ventiquattro. Che roba. Ventuno. Il vuoto non può distruggere un posto così bello. Quattordici. Ventitré. No! Colpisce non fermarti. Una bella giornata per cacciare. Diciotto. Questo è solo l'inizio. Tornerò. Non te lo permetto, ingordo. Non provocarmi. Non avevo nessuno nel vuoto. Era una straniera condannata. Qui c'è gente ovunque. E non sono diversa da loro. Un giorno forse mi accetteranno. Per ora hanno bisogno di me. Solo io posso scappare dal vuoto. Quello lascerà il segno. Devono ascoltarmi. Solo così capiranno che posso mostrar loro che esiste una via migliore. Non sono pesche, ma... Vanno bene. Grazie. Non serve a nulla scappare. I mostri stanno arrivando. Saremo pronti. Me ne assicurerò. Sono tornata. Questa seconda pelle mi ha donato una nuova vita. Non sprecherò questa occasione. Ottimi riflessi. Il vuoto ha una lunga portata. Ti perdono, Malzar. Ma non dimentico. Oh, come mi sono mancate. Non ho bisogno della rabbia. Non è che è una ferita purulenta. Convinciti che vivrai. Credici, Kaesa. E potrai farcela. Forza! Dai! Arriveranno. Saremo pronti. Gentile, grazie. Sedici. Venticinque. Forza! Forza! Indietro, rossa. Diciassette. Però... Poteri non odio. Arrgh! Addio, Malzar. Sarò io a raccontare la storia ora. Non hai scampo. La pelle è irrequieta. Deve nutrirsi. Altrimenti... Potrei essere la prossima preda. Arrgh! Tredici. Poveracci. Vediamo che è più folle. Sono cresciuta dentro la vastità del nulla. Non voglio invecchiare in essa. Ecco perché dobbiamo combattere. Conosco i tuoi trucchi. Sono sopravvissuta al vuoto. Ma è qui che la mia storia avrà un lieto fine. L'amarezza di alcuni incontri. Mhm. Sfruttate le loro debolezze. Questo posto è meraviglioso. Lo salverò. Cosa diamine sei tu? Risolviamo questa storia. Sì. Lavoro di squadra. Mhm. Quando ero una bambina avevo paura del buio e di ciò che ci si nascondeva. Che stupida. Ora è la mia casa. Mi stavi cercando? Temiti il morso del vuoto. Non è servito a nulla. Ci conosciamo. Mhm. Grazie. Ti vedo. Tutto per te. Lo capiranno adesso. Posso farcela. Questa pelle vive su di me. E caccia con me. Si stanno nascondendo. Sarò il tuo mostro. Restate in piedi. Non arretrate. Colpite con forza. Terrò la posizione finché tornerai. No! C'è qualcosa che non va. Osservate attentamente. E sarà la vostra preda a mostrarvi come ucciderla. Otto prede. E siamo a tre. Che piacevole sorpresa. Un bersaglio in movimento vive più a lungo. Rimanete con me e sopravvivremo. Il gioco della paura è pesante. I cacciatori devono essere agili. E camminare con leggerezza. Possono correre, ma non nascondersi. È davvero lui? Mi sono stufata di contare. Uccido per salvare loro. La mia pelle ha fame. Laggiù ero circondata dall'oscurità. Ma non ero mai sola. I ricordi possono essere degli ottimi compagni. Grazie. Grazie.